Lorenzo Staiti, nuovo centrocampista della Reggio Audace. Quali sono le tue prime sensazioni dopo essere arrivato nella nostra città e aver firmato per la squadra Granata? Ah, sicuramente positive, arrivo con molto entusiasmo e non vedo l'ora di cominciare questa nuova avventura importante e lo deve essere perché per una piazza così prestigiosa e ambiziosa bisogna cercare di riprenderci quello, insomma, che ci è stato tolto recentemente. Quindi posso solo dire che metterò il massimo impegno e la mia esperienza a disposizione del gruppo e non vedo l'ora di cominciare. Se dovessi descrivere con qualche parola chiave le tue caratteristiche come giocatore, sia dal punto di vista tecnico che dal punto di vista emotivo. Mi ritengo un giocatore abbastanza completo sotto il piano sia della qualità che della quantità, e quindi mi trovo un po' in difficoltà, nel senso sono un ragazzo umile, quindi spero che siano gli altri a giudicare le mie qualità. Ecco, io ripeto, sono qua per dare tutto per centrare un obiettivo importante. C'è stato un motivo particolare che ti ha spinto ad accettare l'offerta della Reggio Audace? Guarda, il progetto, la piazza, quando si viene qua si sente il profumo di calcio e avevo voglia di cimentarmi in una sfida come questa. Sei stato all'Entella, alla Feralpi, che ricordi, che cosa ti hanno lasciato quelle stagioni, insomma? Guarda, l'Entella forse è l'esperienza che mi ha segnato di più in quanto abbiamo fatto una scalata importante, abbiamo conquistato la Serie B e l'ho giocata da capitano, quindi spero di fare la stessa cosa qua, quindi vorrei che ci fosse un percorso analogo, una società solida, una piazza ambiziosa e spero di fare lo stesso percorso. Ti chiedo come ultima cosa se hai visto la partita di ieri e se conosci già qualcuno, se hai già sentito qualcuno dei tuoi nuovi compagni. No, sinceramente no, però ho seguito, ho visto una vittoria convincente, il grandissimo entusiasmo dei tifosi, contagioso. Però dobbiamo vivere alla giornata e non farci trascinare troppo da questo entusiasmo. C'è tanto da lavorare e siamo solo all'inizio.